Voglia di vivere. Quadriglia, nei miei tempi ballo. Dolce ricordo fanciullesco, al colmo della vita e della mia felicità. Alle prime note che lo zio suonava sul vecchio pianoforte, tutte pronte, erano felici le fanciulle a ballare la quadriglia. Un cerchio tondo di signore belle, al primo colpo subito si formava e languidamente a ballar si cominciava. Papà da bravo la guidava e dame coi cavalieri pian piano si incontravano e poi con gioia si sbizzarrivano mettendo in bella mostra i loro agi piedini. E dolcemente abbandonate ed allevria invase, finita la festa di famiglia, tra colori di vestiti e sorrisi smaglianti, tutte quante al lavoro ritornavano dopo un'ora di letizia. Chi ricamava, chi sferruzzava, tutte intorno al tavolo tondo, chi ancora canticchiava un dolce motivetto, mantenendo intatta l'allegria di quell'ora bella in compagnia. Costruggente malinconia ricordo quelle serate antiche, quelle persone brave che di gioia riempivano l'aria nell'accogliente famiglia mia.